Buonasera. Grazie Alessandro di essere qui, perché ci tenevo molto. Anche l'anno nell'edizione scorsa di Domenica Ina, maggio, ti volevamo, ma eri a Rotterdam e avevi un duetto a Rotterdam. Giusto? Con José Carreras. Sì. Insomma, ci siamo un po' infilati perché sei appena rientrato dal Messico, dove hai tenuto dei concerti con Sarah Brightman. Tra tre giorni partirai per la Corea, giusto? Da una settimana. Sono informatissima. E con chi duetterai? Con una grande cantante, un grande soprano coreano, che è Sumi Jo, che saluto anche perché abita a Roma e ci sta guardando. Allora, tanti bei duetti. Vediamo anche delle immagini con alcuni personaggi, appunto, con i quali hai collaborato. Dovrebbero esserci adesso, dovrebbero partire del... Ah, ecco, vedi, lì ti vediamo con José Carreras, giusto? Sì, questa è l'ultima serata a Rotterdam qui con il maestro Brightman. Carreras, questo è l'altro giorno. Qui con Elton John. Questo sono tanti anni fa. Tanti anni fa, nel 2000, 2001, ho conosciuto una serata a Londra. Abbiamo fatto una versione in duetto di Your Song, che era un bellissimo progetto di Sport Relief, che è un'associazione sostenuta da grandi personaggi sportivi per beneficenza, per e bambini. E noi siamo orgogliosi che le nostre belle voci italiane piacciono tanto anche all'estero. Sì, all'estero sì. Ascolta, Alessandro, io volevo proseguire con questo brano che Dalla ha dedicato a uno dei più grandi tenori di tutti i tempi. Caruso. Sto parlando di Caruso, e voglio anche ricordare una splendida interpretazione di Dalla Pavarotti. Eh sì, è grande maestro. Meravigliosa. Che è un anno adesso che è scomparso e non sembra neanche. È vero, è sempre nei nostri cuori. Prego, Sandro. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. E voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sta. È una catena ormai, e scioglie il sangue di dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco, un po' di mimica, puoi diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano, così vicini e veri, ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. E te voglio.
Sandro. So che grazie, adesso... maestro. Grande Sandro Comini, tutta la nostra band. So che ci vuoi bravo, far ascoltare una canzone che devo dire non si sente spesso, un brano di Luciano Tajoli, e l'ha portato al Festival di Sanremo nel 61. Nel 61, io la canto sempre nei miei concerti perché è una canzone molto conosciuta all'estero. Bellissima. Forse più all'estero che in Italia, la canzone è Al di là. Al di là, prego. Sì.